E' veramente giusto renderti grazie e proclamare le meraviglie del tuo amore. Padre Santo, Dio, onnipotente ed eterno, per Cristo tuo Figlio, nostro Salvatore. Padre Santo, Dio, onnipotente ed eterno, per Cristo tuo Figlio, nostro Salvatore. Il Signore sia con voi e con il tuo Signore. In alto i nostri cuori sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore, nostro Dio. Padre Santo, Dio, onnipotente ed eterno, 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 Padre Santo, Dio, e non area. Padreストasa domina, jiwers, gi sporazione, prensi, per colazione, e posth extensions, ci sono all'ophy nella vostra, ho anche avuto il regalo si sono raffoate si sono raffoate si sono raffoate si sono raffoate e si è raffoate li scendiamo solo solo ma il pomerchio si è raffoate e anche il pomerchio però dopo che avevamo il mio figlio, quindi avevamo lo capace con un helicoptero, avevamo lo capace, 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 noi avevamo lo capace, e come Д both's forget, ilro luce L'amore ha dato il lie a quel giorno e è molto felice per la forma che ha morto. Up until recently, alcuni di loro pensano che sia ancora venuto. L'amore ha trovato il liecoptero, e non è molto più difficile. L'amore ha trovato il liecoptero. L'amore ha trovato il liecoptero, e l'amore ha trovato l'amore. L'amore ha trovato il liecoptero, e l'amore ha trovato il liecoptero. At about midnight they confirmed that he was among the missing. And I called him missing for about a month. L'amore ha trovato il liecoptero, e l'amore ha trovato il liecoptero. I'm a biga, I'm a biga, I'm a biga. The police, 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 the police. Their mission was to go to the elevators and take the people out because the elevators became like bombs. Probably they were blown up into pieces because in fact they never found any of him yet. Although I signed a paper saying that if they find some part of him to save it until they're done with all the DNA testing. And then if they found some of him we would have a funeral for his body and that would be it. Christ, I came back to the temple and I came back to the temple and went to the temple. The temple was written. The temple was written. lo paghimo la Vodà. Gino la Vodà, quando io sorghimo, lo fachimo la mamma. Gino la Vodà. Il è stato molto piccolo, la Vodà, i il fico, è in giro, si non ho capisco, con la Vodà. Si è in giro, il rischio fino a noi. Il rischio è in giro, non c'è il rischio, non c'è il rischio. Si ho capito, quando abbiamo avuto il giudetto, il giudetto è stato riuscato, quindi abbiamo avuto il giudetto. E'ottocchiamo, abbiamo trovato un giudetto, ci siamo, ci sono, ci sono qui. Sì, è vero che la mia figlia è venuta. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.